días. Sí. Lo primero, no puedo dejar de agradecer la invitación a la Universidad de Turín y tener la oportunidad de conocer otra perspectiva de la biblioteconomía y documentación distinta a la que conozco, por ser de España y trabajar allí. Yo, para empezar un poco mi intervención, creo que estamos todos de acuerdo en que actualmente la gestión de la biblioteca, la gestión de las unidades de información tiene que hacerse a partir de evidencias empíricas que requieren el conocimiento de un entorno interno y externo de la biblioteca. Porque de alguna manera tenemos necesidad de justificar la utilidad de las inversiones que la administración pública hace en bibliotecas, en unidades de información en general. Eso por una parte, pero luego hay que pensar también que tenemos un grupo de usuarios a los que de alguna manera hay que atraer a esta biblioteca. Sin embargo, en la literatura profesional, desde mi punto de vista, se observa con muchísima frecuencia discursos como el que aparece en la transparencia, en el slide, que son discursos que realmente están centrados más en la gestión que en los usuarios. Son discursos que están plagados de términos como, por ejemplo, estrategia, valor, fidelización, segmentación, rentabilidad, costes, beneficios. Son términos, son discursos del ámbito de la gestión de organizaciones privadas que llegaron a la organización de nuestras bibliotecas. Desde mi punto de vista, es un discurso que está centrado en la gestión, a pesar de que aparece el término usuario, pero realmente es un discurso centrado en la gestión. El usuario es, digamos, aquel en quien se piensa, pero al que no se le pregunta. Es un discurso centrado en quien financia, no en quien utiliza. Y mientras tanto, a nuestro alrededor estamos viendo cada vez más nuestros usuarios potenciales, personas autónomas, que cada vez requieren menos de los servicios que tradicionalmente hemos ido ofreciendo en nuestras bibliotecas. Tanto es así, esa autonomía del usuario debido a la tecnología disponible, que muchos investigadores, o un grupo de investigadores, ha hablado incluso de la muerte del usuario. La muerte del usuario porque, debido a esa tecnología, la existencia de esa tecnología, la dicotomía usuario-sistema ha desaparecido. No quiero decir que yo opine eso, quiero decir que hay cierto grupo de investigación que va en ese sentido. Ante esta situación, yo lo que quiero plantear aquí es que el discurso tradicional profesional que pretendía adaptar nuestros servicios, nuestros productos a los usuarios, creo que ha de cambiar y hemos de cambiar un poco la mentalidad, no tanto adaptar como integrarnos en la realidad del usuario. Son matices distintos que intentaré a lo largo de la presentación clarificarlos. Pienso que, para plantear cuál es la alternativa, es muy útil asistir revisar una línea de investigación que personalmente he estado trabajando durante los últimos años, que es la investigación del usuario, la investigación del comportamiento informacional, Information Behavior. Esa línea de investigación se ha dedicado a intentar conocer el porqué, o sea, las causas, por qué la gente busca información. Porque la gente gestiona, comparte, reproduce, genera información, etc.
Por lo tanto, voy a desarrollar dos puntos. Por un lado, lo que puede aportar la investigación del usuario digamos, a esa necesidad de cambiar la mentalidad a partir de la cual gestionamos las unidades de información y específicamente la metodología cualitativa. Y después voy a plantear tres estrategias metodológicas haciendo hincapié no tanto en la recogida de información como en el análisis de esa información. Son tres estrategias aparentemente iguales, pero que parten de presupuestos teóricos distintos. Lo primero que quiero dar una imagen general de esa línea de investigación sobre comportamiento informacional que surge o sea, la hacen coincidir con el principio de la documentación como disciplina, más básicamente en el año 48, que hay una conferencia internacional en la que por primera vez se plantean las necesidades de información de los usuarios a partir de la investigación de esas necesidades a partir de técnicas de investigación social como la encuesta y demás, o cuestionarios. En un primer momento interesa fundamentalmente el usuario de la ciencia y la tecnología por la percepción que hay de la importancia estratégica para los estados incluso de esa información, pero va pasando el tiempo y a partir de los años 60 las grandes asociaciones americanas ponen en marcha estudios sobre sus asociados para saber dónde invertir en información y en formación. Estoy hablando de la American Psychological Association, por ejemplo, o de otras también en el campo de las ciencias sociales. Eso hace que el foco de interés pase únicamente del usuario de ciencia y tecnología al usuario de las ciencias sociales, y con ello la introducción de técnicas, de métodos de las ciencias sociales, y además con rigor, aplicados con más rigor. Posteriormente se desarrolla esta línea de investigación, ya el foco va hacia una iniciativa de la British Library en la Universidad de Sheffield, que desarrolla un centro de investigación sobre usuarios donde empiezan a difundir en el contexto profesional tanto teorías como metodologías del ámbito para el estudio del usuario. Aumenta de nuevo el foco de interés en otro tipo de usuarios, no solo científicos sociales, experimentales, sino también las personas en su entorno de trabajo. Y finalmente, a partir de los años 80, empieza a interesar las personas en su vida cotidiana, algo inédito hasta ese momento. Y en esos años 80 empieza además a hablarse de la existencia de un cambio de paradigma entre un paradigma orientado al sistema y un paradigma orientado al usuario. No voy a explicar detalladamente aquí lo que supone uno y otro, pero básicamente lo que supone es: deja de importar exclusivamente el estudio de las interacciones usuario-sistema para pasar a intentar entender por qué las personas buscan información. Esa es la centralidad del sistema, la centralidad del usuario. Y eso viene acompañado de una mayor importancia de la metodología cualitativa. Pasamos en los primeros estudios a principios del siglo XX es el método cuantitativo, encuestas y demás, y a partir de los años 70 en adelante empieza a introducirse metodologías cualitativas. No es nada distinto a lo que pasa en otros ámbitos de las ciencias sociales. Como digo, se describe en el año 86, a partir de un artículo de revisión de Derwin y Neelan, se describe la existencia de ese doble paradigma y básicamente abre, la puerta a una serie de enfoques teóricos y metodológicos distintos a lo que se había desarrollado hasta el momento. Desde el punto de vista teórico, ese paradigma orientado al usuario no es un corpus teórico uniforme ni homogéneo. Actualmente en la investigación sobre el usuario, la investigación bascula entre dos extremos. Por una parte, un punto de vista cognitivo,
que considera que los individuos, a partir de su experiencia y observación, van generando mapas mentales, mapas conceptuales o cognitivos, que es su propia imagen del mundo, y el contexto de ese usuario, de ese utente, condiciona de alguna manera el modo en que ese usuario se comporta con relación a la información y a los sistemas de información. Es decir, es una variable más en el proceso de búsqueda de información. El investigador, su objetivo es, a través de una serie de técnicas de tipo cualitativo, intentar conocer esos mapas cognitivos, cuál es la estructura del conocimiento, pero a nivel individual. Eso por un extremo. Por el otro extremo estamos hablando de otro grupo de investigadores que critica ese punto de vista cognitivo porque omite determinados aspectos sociales que son fundamentales para el conocimiento del mundo de información en general. Y habla de que hay que ampliar la perspectiva y habla de, pues eso, de un punto de vista social. Pero además considera la investigación no desde el punto de vista del usuario, sino desde el punto de vista de la construcción que el usuario hace de la realidad. Y esto lo hace a través del estudio del lenguaje. Esto también tiene mucho que ver con otros movimientos que han habido en el contexto de las ciencias sociales. Es decir, en un extremo interesa el individuo y el contexto que lo condiciona, y en el otro extremo interesa la construcción social que se hace que hace el grupo de usuarios. Desde el punto de vista teórico esto, desde el punto de vista cualitativo, desde el punto de vista de la metodología, ese paradigma orientado al usuario trajo pues casi un uso extensivo y casi exclusivo en la investigación del usuario de la metodología cualitativa. De forma resumida, esa metodología cualitativa lo que plantea es que no hay una realidad y que hay diversas realidades y depende del individuo, del grupo, de la cultura, del contexto histórico. Desde el punto de vista de la investigación del usuario, frente a lo que había sido hasta el momento, que era la generalización de resultados y la generación de perfiles de usuarios con características sociodemográficas, lo que pretende es describir, pero sobre todo comprender, y comprender por qué las personas buscan información y qué hacen con esa información y qué efectos tiene, comprender. La lógica de la investigación es una lógica inductiva, se fundamenta en los datos recogidos del propio usuario de la información y de los sistemas. Y bueno, el proceso de investigación no es un proceso secuencial como en la investigación cuantitativa, que pretende la validación de hipótesis, sino que es un proceso de investigación flexible, en muchos casos flexible que no poco riguroso, es decir, tan riguroso o más que la investigación cuantitativa. Configuración flexible de tal manera que en muchas ocasiones el proceso de recogida, proceso de muestreo, recogida y análisis de datos va de forma paralela. Va retroalimentándose. Y conforme a este planteamiento, pues es necesario un muestreo, un campeonamiento no probabilístico, un muestreo no probabilístico, a partir y con el uso de una serie de técnicas de recogida de datos y una serie de análisis de datos, fundamentalmente, bueno, pues análisis de contenido, teoría fundamentada, etcétera, etcétera. Esto en términos generales, digamos, es esa investigación sobre comportamiento informacional que yo creo que puede aportar mucho al cambio que propongo, que es adaptar a o integrarse en. Voy a plantear 3 estrategias metodológicas. Las 3 podría decirse que están dentro de un paradigma orientado al usuario, pero son estrategias, parten de una recogida de datos similar,
pero parten de preguntas de investigación distintas y como consecuencia de ello también las estrategias de análisis de datos son distintas. Es decir, el propósito de la investigación es distinto. En primer lugar, bueno, voy a plantear 3 ejemplos de 3 investigaciones. En primer lugar, el trabajo de Huil y Crowley parten, bueno, ellos utilizan una metodología que es el focus group y un análisis de datos textuales que es el análisis de contenido. En este trabajo parten de la idea de que durante 3 años ellos administraron una encuesta, SERQUAL, para valorar la calidad, y en esos 3 años detectaron para una de las dimensiones de esa encuesta que la fiabilidad, había una discrepancia entre la calidad del servicio y la percepción que esos usuarios tenían del servicio. Entonces, bueno, pues esa encuesta que puede ser administrada a una población amplia, un muestreo probabilístico y demás, te da información, pero te da información superficial, porque desconocían el porqué de esa discrepancia. Entonces, esta investigación surge para averiguar el por qué hay esa discrepancia en esa dimensión que por otra parte consideran que es la más importante dentro de esta encuesta. Para ello ponen en marcha una serie de focus group que son, para resumir, son encuestas de grupo, son encuestas cualitativas de grupo. Esas encuestas entrevistas cualitativas de grupo, pretenden obtener información de forma individual, pero también la riqueza de ese método es la interacción entre las personas que forman parte de ese grupo y las nuevas ideas que puedan ir surgiendo. En un focus group hay tres componentes fundamentales. Por un lado son los participantes. Esos participantes se seleccionan a través de un muestreo intencional homogéneo. Se pretende que los grupos de discusión, los grupos que se entrevistan, sean homogéneos para facilitar, digamos, la comodidad, en términos generales, la comodidad de las personas que intervienen. No se busca la representatividad, se busca el que sean homogéneos. Hay un moderador que es el que realiza la dinámica de grupo y una serie de preguntas, suelen ser pocas. Bueno, suelen ser pocas porque lo que interesa es que vayan surgiendo nuevas ideas, y en el caso del trabajo que planteo, que presento, partieron de 2 preguntas, básicamente. La primera pregunta era: piense la última vez que no pudo localizar material que estaba buscando y cuáles crees que fueron las razones, y qué le gusta o disgusta de la disposición actual de los materiales en la biblioteca. Bueno, recogemos la información. En este caso se realizaron, creo que fueron 9 grupos distintos de focus group, formados por 6 personas cada una de ellas, elegidas según el nivel de estudios, y todos ellos eran usuarios activos de la biblioteca. A partir de aquí, ¿qué hacemos con la información que hemos obtenido? Bueno, pues registraron las intervenciones, audio y vídeo, tomaron una serie de notas de campo, notas de investigación, y normalmente eso se transcribe. Y a partir de ese análisis, de esa transcripción, se hace un análisis de contenido. El análisis de contenido, que tienen aquí la definición, es básicamente el análisis, la lectura del texto, y conforme a la pregunta de investigación que nos hemos planteado, extraer aquellos temas, aquellas palabras, aquellos significados que nos están dando imagen de la realidad que estamos estudiando. En
términos de procedimiento, este sería el procedimiento de ese análisis de contenido, se inicia con la recogida de datos, que en este caso fue los focus group. Sigue con la determinación de las unidades de registro y análisis, y para este caso en concreto ellos consideraron que sus unidades de análisis y registro eran las palabras, los párrafos, aquellos fragmentos significativos del texto que podían responder a su propia pregunta de investigación, que recuerdo era esa discrepancia entre percepción de los usuarios respecto a aquella dimensión. Cuando seleccionamos esa unidad de registro y de contexto, se puede proceder de dos maneras, de una manera inductiva o una manera deductiva. En este caso, ellos fundamentaron el análisis en el propio texto, en los datos. Ese análisis inductivo pasa por la lectura del texto, la generación de una serie de categorías, de códigos, es decir, una codificación abierta, y a partir de esos códigos una categorización. Pero perfectamente se puede proceder de forma deductiva. Ellos no lo documentan así, pero podría ser. En este caso en concreto parten de una encuesta que tiene una serie de dimensiones ya definidas. ¿Vale? Tenemos información de tipo cualitativo, podemos hacer un análisis deductivo a partir de las categorías previstas, variables previstas ya en esa encuesta LibQual. En este caso, la forma de proceder fue inductiva, fundamentada en los datos. Los resultados emergen de los datos, de la información proporcionada. Como digo, fueron las palabras y las frases, las unidades de texto y contexto, y los resultados de ese análisis son un conjunto de categorías, que ahora mostraré, que describen por qué las personas tienen esa percepción de esa biblioteca. El criterio de calidad que utilizaron fue la transferibilidad, es más o menos es la generalización en términos cuantitativos adaptada a la investigación cualitativa. La transferibilidad es la posibilidad de, a partir del mismo procedimiento, repetir unos resultados más o menos similares en un contexto distinto. Bueno, como digo, el análisis que se realizó fue un análisis inductivo, y a partir de ahí, bueno, pues nosotros tenemos un texto, analizamos ese texto, extraemos una serie de términos a partir de nuestras unidades de análisis y generamos una serie de categorías de análisis, que es la descripción es la respuesta a nuestra pregunta de investigación. Esta es una de las categorías, pero para cada una de las dimensiones, bueno, en este caso las cuestiones problemáticas tenían que ver con la búsqueda de libros en las estanterías, pero además, bueno, pues cuestiones como el arreglo de los materiales o la falta de disponibilidad de determinadas revistas en una biblioteca y tener que recorrerse todo el campus de la universidad. Es decir, a partir de un enfoque cualitativo están empezando a surgir los problemas reales con los que se encuentra la gente cuando busca información. Aparecen, describen aquellos aspectos que una encuesta como LibQual nos había únicamente indicado. Un segundo enfoque que quiero plantear también es un enfoque que parte de ese punto de vista del usuario. Es un estudio que hicimos hace poco, que igualmente partimos de una entrevista, pero el análisis que hicimos fue un análisis de redes sociales. El análisis de redes sociales en documentación y en biblioteconomía pues se está utilizando mucho en el ámbito de la bibliometría, de redes de colaboración, redes de impacto, también en el ámbito de qué hace la gente en Facebook o en Twitter, es decir, la descripción de procesos y demás.
Nosotros nos lo planteamos pues porque teníamos la inquietud de ver por qué las personas, la inquietud de que la investigación del usuario se centraba exclusivamente en usuario e interacción con sistemas de información formal. Cuando hoy en día, hay una vía fundamental y yo creo que si reflexionamos para un día de nuestra vida dónde buscamos y dónde encontramos información, lo normal es que hablemos de de las personas que tenemos al lado. Es decir, la comunicación interpersonal es la estrategia de búsqueda de información más importante en nuestras vidas. Entonces partimos de esa idea y partimos también de la idea de cómo emprender el estudio del comportamiento informacional, pero desde el punto de vista social, y hasta qué punto eran útiles las redes sociales, el estudio de redes sociales para ese propósito. Aquí tenéis una definición de lo que es una red social. Es una estructura compuesta por nodos y actores, algunos de los cuales están conectados por relaciones o vínculos. Es una estructura compuesta por usuarios relacionados entre ellos, finalmente. Y ese es nuestro punto de vista. ¿Por qué llegamos a este punto? Estado del arte, no sé si más que el estado del arte, ¿cuál fue la inspiración? Hay numerosos trabajos que se han planteado la investigación desde este punto de vista. En un primer momento, conocimos una serie de trabajos, como por ejemplo el trabajo de Chu, que se dedicaba a estudiar el papel de intermediación de los niños pequeños en comunidades etnolingüísticas ajenas a la gran mayoría, chinos, coreanos, etcétera, etcétera, en Estados Unidos. De qué manera esos niños eran digamos, el punto de enlace entre sus familias que no hablaban inglés y servicios sociales, servicios sanitarios, biblioteca, etcétera, etcétera. Por un lado esto, en un segundo trabajo que nos guió un poco y nos puso un poco el rumbo fue el trabajo de Metoyer-Durán, que estudió el comportamiento informacional de los gatekeepers en comunidades también etnolingüísticas en California, latinos, coreanos, chinos, y dentro de esas comunidades las personas que servían de enlace con la sociedad de acogida. Y luego un último trabajo muy interesante desde el punto de vista de análisis de redes, que es un estudio de la población en general, la población de Mongolia, y sus redes de información. Nosotros, a partir de esos tres trabajos, diseñamos un estudio centrado en las mujeres inmigrantes y pretendíamos hacer una comparación entre el comportamiento entre las mujeres chinas, latinoamericanas y magrebíes en un contexto en principios del siglo XXI, en el que en España recibimos oleadas y oleadas de inmigrantes en una sociedad que era una sociedad bastante homogénea, éramos todos bastante iguales. Ese trabajo no pudimos llevarlo adelante por falta de financiación, de tiempo y recursos, y nos planteamos el estudio de las mujeres jubiladas viudas. Era suficientemente inverosímil el tema como para llamar la atención de que ese grupo de población también existía. Quiero decir, la biblioteca debe ser para todos y también para esas personas. Además, teníamos el antecedente de un trabajo espectacular, diría yo, que es el trabajo de Elfreda Chapman, que desde el punto de vista de la antropología estudió a través de observación participante, estudió el mundo de la información de las mujeres viudas en comunidades, en asilos de ancianos. En este trabajo, como digo, nos centramos en ese grupo de personas, partimos de un muestreo teórico que parte de la Grunde Theory, pero que, digamos, en términos generales lo que se orienta es a como decía antes, la recogida de casos a medida que van aportando nueva información, y llega la saturación cuando más informantes no aportan más información. En este caso estudiamos 8 mujeres
con una edad de entre 75 y 85 años, vivían solas. El vivir solas es importante porque el apoyo que supone la pareja de toda la vida y el problema que supone que no esté ya esa pareja para resolver cuestiones de la vida cotidiana. Sin estudios o estudios muy básicos, y que habían trabajado en trabajos, normalmente trabajos del campo o fábricas y demás. Entonces, la fase de recogida fue una entrevista también, donde nosotros lo que pretendíamos era conocer los problemas de información en general de esas personas. Hicimos un análisis de contenido, pero sobre todo esa análisis de contenido lo que nos ayudó es a entender, a poner en contexto la información que íbamos a recoger a través de un cuestionario, donde nosotros preguntábamos a qué personas acude cuando necesita información, pero cuando necesita pagar los impuestos en el ayuntamiento, o cuando necesita hacerse una prueba diagnóstica en el hospital, o cuando necesita pedir un préstamo, o cuando necesita buscar trabajo. Nosotros, ese cuestionario parte de lo que se llama un generador de nombres, y a partir de ese generador de nombres generamos la red social. El generador de nombres es cualquier pregunta de un cuestionario dirigida a obtener esa red social. Nosotros a esas personas les hicimos una serie de preguntas relacionadas pues con su vida cotidiana, a quién acude. Esto recogimos, no sé si se enseña, bueno, la primera tabla es una tabla donde recogemos los nombres de esas personas, los vínculos, y recogemos una serie de categorías sociodemográficas, vínculo, edad, sexo, etcétera, etcétera. Y luego preguntamos sobre si entre ellos se conocen. Hay otro tipo de, hay muchas modalidades de generadores de nombre y de posición. Los generadores de nombre, para hacer esto que hicimos nosotros, era la red ego, la red personal, es decir, desde el punto de vista de la propia informante. También hay posibilidad de hacerla, otros trabajos hablan de la red completa, y utilizan generadores de nombre que pueden ser, por ejemplo, a nivel de organizaciones finitas. A partir de una lista de los componentes de esa organización, el informante tiene que ir señalando las personas a las que acude a buscar información. Pero también hay un enfoque distinto, que es el del generador de posición, que no solo pretende saber quién es, sino saber qué ocupa dentro de una pirámide social. Estamos hablando de capital social. Y entonces, a partir de una lista de puestos, puestos de la administración, médicos, es decir, una lista de estatus profesional, se va valorando a cuántos se conoce de esa lista. El resultado de ese procedimiento pues fue la red ego de esa persona, de cada informante. Nosotros, realmente este estudio fue un estudio exploratorio, podríamos haber indagado muchísimas dimensiones más. Pero básicamente, ¿qué es lo que conseguimos? Conseguimos conocer a cada una de esas informantes sus problemas de información y su mundo de información. Es decir, ella con relación a su red social. Únicamente estudiamos o analizamos las características de los actores de la red, con quién tenía relación. Estudiamos la dimensión de esa red y la densidad de esa red. Cuando hablamos de dimensión, cuando hablamos de tamaño de la red, partimos de que las redes grandes permiten el acceso a más recursos de información. Cuando hablamos de densidad de la red, estamos hablando de que tenemos acceso a mayor variedad de recursos. En el comportamiento informacional, en la investigación del comportamiento informacional, otros estudios están planteados desde el punto de vista de la teoría de los vínculos débiles. Por ejemplo, estudios que
a nivel social son muy interesantes, estudios que se centran en conocer los vínculos débiles de los grupos de jubilados, de los pensionistas, el papel de las enfermeras de los grupos de pensionistas en su mundo social. Es decir, el papel, aun siendo vínculos débiles, la ayuda que suponen para acceder a información de calidad, que sin esos vínculos sería imposible que llegara a su red social. O, como en el caso del estudio de Mongolia, dos medidas que son la diversidad y la extensión. La diversidad de personas con un estatus social superior a quien se puede acceder y cantidad de personas. ¿Me estoy pasando de tiempo? Sí, perdón. Y por último, ¿cuánto me pasó? Poco, il meno possibile. Una tercera, es que es necesaria para concluir, una tercera perspectiva dentro del estudio del usuario, que es el análisis del discurso. Es el otro extremo de la investigación del usuario que estaba planteando al principio. En este caso es un trabajo de Savolainen, que se hace una pregunta. Su pregunta de investigación es: ¿cómo hablan las personas de Internet? No qué piensan las personas de Internet, sino cómo hablan las personas de Internet. Ellos también, a través de entrevistas, llegan al punto en el que las personas que ellos estudian hablan de forma entusiasta, realista o crítica. Quiero hacer llamar la atención sobre una cuestión. La pregunta de investigación que guía ese trabajo es: ¿cómo hablan las personas? No cómo piensan las personas. Es decir, parten de la idea de que el conocimiento se genera en el grupo social a través del lenguaje, y por lo tanto es el lenguaje lo que interesa. No son los mapas cognitivos, no es lo que piensan las personas, no son sus realidades, son las realidades creadas por el grupo, por la sociedad. Y por lo tanto, esa perspectiva lo que lleva es a hacer un análisis del discurso. Las entrevistas no están dirigidas a conocer qué piensan las personas, sino a saber cómo hablan las personas. En este caso, el análisis que hizo fue un análisis del discurso y la obtención de los repertorios interpretativos, que es una perspectiva dentro, una tendencia dentro del análisis del discurso, y ya, me voy a callar. Bueno, y una última cuestión. Ellos hablan las personas hablan de forma entusiasta, realista y crítica de Internet. No es que piensen de forma entusiasta, realista y crítica. No nos interesa eso. Nos interesa cómo hablan. De cómo hablan, a partir de cómo hablan, están generando realidades. Y, por último, dos cuestiones que quiero transmitir. Por un lado, es que el método es importante, pero más importante es todavía tener unos objetivos claros y, sobre todo, saber dónde queremos aplicar la información que vamos a obtener. El método el método es importante, pero sobre todo es conocer dónde vamos a aplicar esa información. Y ya está. Muchas gracias. ¿Mucho tiempo? No ha pasado tiempo. No. Allora, grazie alla collega Aurora, e d'altra parte, insomma, è normale che ci siano questi piccoli sforamenti, è del tutto fisiologico. Quindi, senza perdere altro tempo, passo la parola a Chiara Fagiolani, che vi propone un intervento dal titolo "Tra quantità e qualità, i big data e il valore dell'interpretazione dei dati". Prego. Buongiorno a tutti. Intanto non posso non ringraziare il professor Vivarelli per avermi invitato oggi a questo convegno così importante, e penso che tutti noi
ci torneremo a casa con una serie di sollecitazioni e di spunti sui quali riflettere su temi decisamente all'ordine del giorno. Allora vado veloce e prometto puntualità sul tema in questione. Quello che vi propongo è un ragionamento di carattere, diciamo così, prevalentemente metodologico sulla valutazione naturalmente in biblioteca, focalizzando l'attenzione essenzialmente su un paradigma nuovo, visto che tanto abbiamo parlato di paradigmi stamattina, che riguarda le scienze sociali, in cui si sta affacciando una nuova prospettiva di studio che deriva proprio dalla possibilità di utilizzare i cosiddetti big data, cioè queste grandissime quantità di dati che oggi abbiamo a disposizione in ambiente digitale e che richiedono naturalmente delle nuove prospettive di studio. Premetto che non parlerò dei big data dal punto di vista tecnico, ma vi propongo una riflessione su come questa tipologia di dato può essere utilizzato in biblioteca in integrazione a quanto già facciamo oggi. Articolo quindi il mio intervento in due parti. Quella diciamo più importante, fra virgolette, è appunto capire come il concetto di qualità e quantità possono cambiare in questo nuovo paradigma, e una riflessione finale sul fatto che proprio oggi che abbiamo a disposizione questa enorme quantità di dati, il cosiddetto diluvio di dati, diventa quanto mai importante l'interpretazione, cioè la capacità che abbiamo di trovare relazioni fra fenomeni e di porci le domande giuste. Aurora Gonzalez ha chiuso il suo intervento proprio parlando di questo, di quanto, a parte la questione metodologica, la cosa fondamentale in tutte le attività di valutazione sia la questione dell'oggetto, no? Di fatto sempre quando approcciamo un'indagine in biblioteca ci poniamo queste due domande: il cosa conoscere e il come farlo. Il cosa conoscere è in effetti l'elemento centrale per scegliere poi il metodo giusto, quindi è come dire, la priorità assoluta è identificare l'obiettivo conoscitivo e l'oggetto di indagine. Il come farlo è un po' una conseguenza. Di fatto le indagini in biblioteca non possono essere ricondotte semplicemente alla scelta del questionario piuttosto che del focus group o dell'intervista qualitativa. Questi sono gli ultimissimi passaggi di un processo di ricerca che inizia molto prima e che è molto più complesso e che richiede in prima battuta appunto l'individuazione degli obiettivi conoscitivi. Io ho provato un po' a sintetizzare la storia della valutazione in biblioteca in Italia negli ultimi 30 anni. Naturalmente sono questioni che conosciamo tutti e quindi vado molto rapida, però quello che mi interessava mettere in evidenza è il rapporto che esiste fra gli oggetti di studio, le metodologie che vengono applicate e quelle che io chiamo spinte esogene, cioè degli elementi contestuali della realtà nella quale viviamo che determinano fortemente in prima battuta il cambiamento degli oggetti di ricerca interessanti e quindi anche delle metodologie. Ricordiamo tutti una prima fase della valutazione in Italia negli anni '80 in cui sostanzialmente si studiavano i cosiddetti dati di struttura e di attività, quindi dati relativi alle sedi, agli spazi, alla dotazione documentaria e dati relativi a ciò che la biblioteca offriva, no? Il numero di iscritti, anche il numero di prestiti, le attività culturali, cercando di rispondere sostanzialmente alle domande: cosa fa la biblioteca per accrescere il suo uso e in che modo la biblioteca viene usata. Il metodo più idoneo per rispondere a questo tipo di domanda è stato trovato sostanzialmente nelle statistiche di biblioteca, quindi gli indicatori. Questo è stato, diciamo, un primo passaggio. Abbiamo poi assistito a una trasformazione, diciamo così, o comunque più che a una trasformazione, a un'aggiunta di tematiche nuove negli anni '90 con il grande tema della qualità, le indagini sulla soddisfazione degli utenti. Si inizia a parlare in quel momento di ricerca qualitativa e quantitativa, diciamo di ricerca qualitativa forse con un'accezione un po' diversa rispetto a quella di cui ci ha parlato Aurora Gonzalez poco fa, perché con il termine qualitativo forse non si faceva ancora riferimento alla questione metodologica, ma più al tema, proprio all'oggetto qualità in biblioteca, tant'è che lo strumento più adatto a studiare questo tipo di concetto, di oggetto, era uno strumento di tipo quantitativo, quindi il questionario strutturato, per intenderci. Oggi siamo in quella che possiamo chiamare una terza fase caratterizzata dalla riscoperta degli utenti, potremmo dire, in cui gli obiettivi delle indagini sono sostanzialmente legati non tanto all'uso, quindi che si fa dei servizi, ma agli utenti stessi. Sto parlando naturalmente dei grandi temi quali l'analisi dei bisogni,
Sappiamo tutti che le indagini sulla soddisfazione degli utenti vanno necessariamente relazionati con l'analisi dei bisogni, perché un'informazione secca sulla soddisfazione può essere addirittura rischiosa, può avere un po' l'effetto di quello che a Roma diciamo, no, il prosciutto sugli occhi, per intenderci, cioè non farci vedere anche delle cose, farci ritenere soddisfatti del nostro livello di servizio, ma poi in fondo non sappiamo se questo servizio serve a tutti, serve a pochi e a chi serve. Oltre al tema dei bisogni, il grande tema della percezione, stamattina se ne è parlato moltissimo. Sappiamo che tra ciò che i bibliotecari fanno in un'ottica di servizio efficace e ciò che viene percepito dagli utenti c'è un grande gap, c'è un grande buco, chiamiamolo un buco nero, in cui si vanno a collocare una serie di agenti, fra cui per esempio le esperienze pregresse di biblioteca, gli stereotipi. Queste sono tutte tematiche che veramente meriterebbe di studiare in profondità, e questo perché fondamentalmente noi percepiamo la realtà non solo per come la realtà è fatta, ma per come siamo fatti noi. Credo che questo lo possiamo riscontrare un po' proprio nella pratica della nostra vita quotidiana. E poi naturalmente il grande tema dell'impatto. Questo probabilmente è il tema sul quale oggi è necessario investire. Abbiamo degli studi importanti, soprattutto insomma degli ultimi anni, con il professor Di Domenico proprio ieri se ne parlava, e quindi anche in Italia oggi abbiamo dei punti di riferimento importanti in tal senso. Vediamo quindi come è cambiato l'oggetto, sono cambiati i metodi. Mi piaceva però rappresentare questo cambiamento attraverso questa figura che vuole sottolineare la logica inclusiva di questo cambiamento, cioè qui non si tratta di superare metodologie e di scartare le metodologie vecchie, ma si tratta di acquisire metodologie e avere una cassetta degli attrezzi sempre più composita. Questo è un po' il punto, secondo me, centrale. Oggi finalmente utilizziamo quello che si chiama l'approccio misto, quindi una prolifica integrazione di ricerca qualitativa e di ricerca quantitativa, in cui non sto a dire cos'è l'una e cos'è l'altra. Voglio però sottolineare alcuni aspetti che sono funzionali al mio ragionamento della ricerca qualitativa. Qual è il valore aggiunto di questo tipo di ricerca, di cui anche la collega poco fa ci ha parlato? Una consapevolezza storica e contestuale, cioè la possibilità di esaminare fatti storici rilevanti rispetto al fenomeno biblioteca, introducendo nuovi interrogativi a cui rispondere. La possibilità di rendere conto della varietà dei significati che a un'istituzione apparentemente omogenea come la biblioteca vengono attribuiti a seconda dei contesti di riferimento, e naturalmente la possibilità di porsi domande nuove. Qual è il valore aggiunto della ricerca qualitativa? Il fatto di mettere l'utente al centro e di farlo divenire il mezzo per la conoscenza e il fine ultimo di tutte le azioni. Questo approccio misto oggi si sta sviluppando in quello che possiamo definire il paradigma per l'appunto dei big data. Questo è un tema all'ordine del giorno per quanto riguarda la metodologia della ricerca sociale, tant'è che si parla addirittura di fine imminente del metodo scientifico. Cerchiamo di capire cosa sono questi big data e come possono essere utilizzati, e se possono essere utilizzati anche nel nostro settore. Allora, in realtà non esiste una definizione univoca, perché si tratta di un fenomeno molto nuovo. Si parla di big data sostanzialmente in Italia, almeno negli ultimi 6-7 anni si è cominciato a parlare di questo fenomeno. Io vi propongo una definizione del McKinsey Global Institute, un istituto di ricerca economica americana, che definisce big data i dataset la cui dimensione va oltre la capacità dei software tradizionali, delle macchine tradizionali aggiungo, di conservare, gestire ed analizzare i database a cui siamo abituati. Quindi sostanzialmente grandi dati. È una definizione che si concentra essenzialmente sul volume, no? Di questi dati. In altre parole, per usare una definizione che ha dato Eric Schmidt, amministratore delegato di Google fino al 2011, ogni 2 giorni generiamo tante informazioni quante quelle generate dall'inizio della storia umana fino al 2003. Quindi stiamo parlando di una quantità di dati nell'ordine dei terabyte e dei petabyte, quindi milioni e milioni di dati che chiaramente non sono conservabili, gestibili e processabili attraverso i software che tutti noi conosciamo. Io parlo anche a livello proprio di valutazione, quindi di analisi statistica o qualitativa. Questa definizione, che è così suggestiva, in realtà non esaurisce lo scenario, perché i big data hanno delle caratteristiche in più.
il Data Warehousing Institute suggerisce un modello definito in letteratura come il modello delle 3V, a cui aggiunge, quindi alla V di volume, la V anche di varietà e di velocità. Cosa si intende come varietà? La forma di questi dati, come sono fatti, che dati sono. Sono in parte dati strutturati e questi li conosciamo abbastanza bene. Come dato strutturato io intendo un dato che può essere inserito in una matrice casi per variabili, quindi il classico foglio Excel, il foglio di calcolo a cui tutti siamo abituati, ma sono anche dati non strutturati. Testi, foto che vengono postate per esempio sui social network, ce ne stanno già tante di stamattina, le ho viste prima su Facebook, post, i like su Facebook, video che vengono caricati su YouTube, quindi una serie di dati che hanno veramente forme molto diverse a cui obiettivamente ad oggi non siamo stati abituati. La velocità è un altro aspetto, l'ho appena detto, in tempo reale, dati che si aggiungono a dati in tempo reale. Se io avessi dato poco fa una quantificazione di questa mole di dati sarebbe stata in questo momento già sbagliata, perché sono dati che si producono appunto in modo estremamente rapido. C'è chi aggiunge ulteriori 2V a questa definizione e sono un po' le linee d'ombra, le criticità. La veridicità è il valore, cioè quanti di questi dati possono essere utilizzati realmente come segnali nelle attività per esempio di valutazione o nelle attività di analisi statistica e quanti invece non sono spazzatura, garbage, rumore di fondo. E poi l'ultimo aspetto, il valore. Oggi noi parliamo di valore di questi dati in termini di conoscenza, cioè cosa questi dati ci danno nell'attività di valutazione, che è un'attività che ci serve per prendere decisioni consapevoli. Ma l'altro aspetto è anche il valore economico. I dati oggi sono il petrolio del millennio in cui viviamo, hanno un valore economico intrinseco. Quindi la portata di questo fenomeno dal punto di vista pratico è abbastanza sotto gli occhi di tutti, perché tutti noi abbiamo oggi strumenti come questi, no? Con cui interagiamo, tablet e portatili. Ciò che invece si percepisce meno è appunto il flusso informativo, il potenziale informativo di questi grandi mole di dati. Possiamo dire in qualche modo che anche noi sicuramente siamo inseriti in qualche database, potremmo dire che siamo un po' datati, cioè non nell'ottica non nel senso che siamo vecchi, ma nel senso che anche noi stessi rappresentiamo per qualcuno un dato, e questo è il grande potenziale informativo di questi big data. Vi porto due esempi velocissimi, tratti naturalmente da altri settori. Il primo è una provocazione di Werner Vogels, responsabile della divisione tecnologica di Amazon, il quale recentemente ha dichiarato che la quantità di informazioni generate in un solo giorno di vita di un bambino appena nato è circa pari a 70 volte le informazioni contenute nella Library of Congress. Perché questo? Da cosa dipende? Non solo naturalmente dai dati salvati nelle attrezzature ospedaliere, il che per esempio in Italia è vero ma non da tutte le parti, ma dipende soprattutto dalla grande mole di condivisioni testuali, video, foto che parenti, amici e genitori per esempio fanno del bambino, producendo quindi una mole di dati impressionante. Le persone collezionano dati, li raccolgono e hanno soprattutto una grande voglia di condividerli. Questo è un po' il dato di fatto. Un secondo aspetto, diciamo, meno giocoso e decisamente più serio, tra l'altro, che riguarda proprio Torino, perché questa è una ricerca che è stata svolta dalla Fondazione ISI, dall'Istituto di Interscambio Scientifico qui di Torino, è una ricerca condotta da una ricercatrice italiana che si chiama Vittoria Colizza, su come i big data possono essere utilizzati per esempio nel campo epidemiologico. Questa ricercatrice si è posta questa domanda: se fosse utile o meno limitare i voli aerei e chiudere gli aeroporti per evitare la propagazione del virus, e mettendo in relazione, vedete che già cambio termini, quindi non analizzando ma mettendo in relazione due grandi dataset, uno relativo alla diffusione del virus Ebola e l'altro alla mobilità delle persone, è arrivata ad un risultato diciamo inaspettato. Un risultato che andava contro quello che il buon senso ci avrebbe detto. Perché sì, è vero che il virus avrebbe ritardato la sua propagazione, ma di un mese forse nei vari paesi del mondo. La contropartita quale sarebbe stata se venivano chiusi gli aeroporti? Il fatto di non permettere l'entrata invece nei paesi
infetti di materie prime, medicinali, personale specializzato e quant'altro. Quindi ecco, vedete come, questo è un articolo ripreso dalla Stampa, frontiere chiuse contro Ebola, i big data svelano che è un errore, non era opportuno, e quindi questo tipo di dato è stato utile a far cosa? A prendere una decisione, e anche in tempi piuttosto veloci. Da questa prima rappresentazione dei big data a me sono venute in mente tutta una serie di domande. Me ne rappresento 4, cercando di dare anche una risposta veloce, una risposta secondo i sostenitori dell'approccio big data. Naturalmente di domande ce ne possono essere molte altre. Io mi sono chiesta, ad esempio, in tema di valutazione, se questi big data possono cambiare le domande di ricerca. La risposta che i sostenitori di questo approccio danno è che sì, certamente le possono cambiare, ma per un semplice motivo, perché non sarà più necessario porci domande di ricerca e definire un disegno di ricerca preciso, cosa che si fa sempre quando si approccia un'indagine in biblioteca. Saranno i dati a parlare. Basterà semplicemente analizzare queste grandi quantità di dati e avremo un'indicazione precisa sugli oggetti conoscitivi più interessanti. Una seconda questione determinante è se i big data possono cambiare la lettura dei fenomeni, e anche in questo senso i sostenitori ritengono che sì. Perché? Perché non sarà più necessario essere ossessionati dalla causalità, cioè noi siamo ossessionati un po' dalla causalità, giustamente vogliamo capire il perché, no? Delle cose. Non sarà più necessario chiederci il perché, basterà appunto relazionare grandi dataset per capire la relazione fra i fenomeni. Quindi non tanto se X è causa di Y, ma il fatto che X e Y sono relazionati. Una terza domanda è se per esempio i big data possono ampliare le possibilità di calcolo e di interpretazione, e anche in questo caso la risposta è naturalmente positiva secondo i sostenitori di questo approccio, perché noteremo collegamenti che in precedenza non avevamo mai notato. E infine, l'ultima domanda che mi è venuta in mente è se questi dati possono cambiare le regole di interazione con gli utenti in biblioteca. La risposta è sì, e in questo caso la condivido anch'io, perché naturalmente anche basta pensare a come i social network modificano le possibilità di interazione con gli utenti. Effettivamente l'utente è non soltanto il nostro interlocutore, ma attraverso queste fonti diventa anche generatore in tempo reale di fonti primarie, quindi di fonti fondamentali per la valutazione. Entrando un attimino più nello specifico proprio della questione metodologica, noi sappiamo che qualunque attività di ricerca richiede l'articolazione in 4 fasi, no? Un disegno di ricerca, una raccolta dei dati, un'analisi dei dati e una comunicazione dei risultati, e che fra quantitativo e qualitativo cambia il rapporto fra queste fasi. Ebbene, nel caso dei big data tutto ciò verrebbe meno. Questa è un po' la promessa che ci fa questo tipo di approccio. Non è più necessario un disegno di ricerca perché le domande nascono dall'analisi dei dati. Non è più necessario il campionamento, per esempio, che sia un campionamento quantitativo o qualitativo, quindi teso alla generalizzabilità del dato, oppure determinato dalla rappresentatività sostantiva, come nel caso della ricerca qualitativa. Il campionamento non è necessario perché n è uguale a tutti, cioè tutti i dati che abbiamo a disposizione rappresentano l'universo indagabile. Cosa assume invece particolare importanza in questa prospettiva? La visualizzazione, e di fatto se ne è parlato molto stamattina. Avete notato come abbiamo visto più volte le reti in vari contesti e in varie situazioni. Allora, la visualizzazione dei dati diventerà fondamentale perché è proprio quella che ci permette di dare il valore alle affermazioni che vogliamo in qualche modo trasmettere. Io ho provato a pensare a quali possono essere questi big data in biblioteca, quali sono queste fonti di grandi moli di dati che abbiamo a disposizione. Naturalmente mi viene in mente tutto ciò che ha a che vedere con il mondo digitale, quindi le applicazioni, le app, i vari profili Twitter e Facebook, i portali delle biblioteche, i cataloghi, i movimenti degli utenti negli OPAC, ma anche i documenti cartacei digitalizzati. Qui vi faccio solo 2 esempi velocissimi. Chi gestisce una pagina Facebook di una biblioteca sa che Facebook mette a disposizione gratuitamente uno strumento che si chiama Insights, che è sostanzialmente un insieme di statistiche che possono essere tranquillamente scaricati, in cui abbiamo addirittura dati demografici delle persone che frequentano il nostro profilo, e abbiamo dati relativi anche alla portata delle comunicazioni che inseriamo nella nostra pagina Facebook e all'engagement, quindi alla relazione che si determina come conseguenza di questi contenuti.
L'altra cosa che mi veniva in mente, questo anche un po' come sollecitazione che mi ha dato la lettura di un articolo recentemente di Alberto Petrucciani sulla frequentazione del poeta Dino Campana della Biblioteca di Ginevra, quanto possono essere utili per esempio gli archivi, i dati conservati negli archivi delle biblioteche che testimoniano l'uso delle biblioteche stesse. Questo anche proprio in un'ottica, per esempio, di storia della cultura. Questo sarebbe uno studio decisamente interessante. Allora, dal mio punto di vista tutto questo va conosciuto, bisogna saperlo, bisogna sapere che esistono queste fonti. Se dovessi disegnare oggi una quarta fase della valutazione in biblioteca, forse inserirei anche questa tipologia di dato, ma è anche vero che se guardassimo soltanto ai numeri dimenticando il contesto faremmo un grande errore. Vediamo se riusciamo. Si è arrestato. Faremmo un grande errore. Ne mancavano molte? Un po', vabbè, ma posso andare avanti anche. Ma ora recuperiamo. Perché sta facendo gli aggiornamenti. Ecco questo. Vabbè, la tecnologia non ci ha aiutato oggi. Un'intrusione inaspettata. Allora no, però vado avanti senza problemi, sì. Allora, dicevo, faremmo un grande errore. Magari alla ripresa recuperiamo il tutto e le facciamo vedere all'inizio ma della sì, sessione. Ma forse può anche essere non necessario, insomma, non c'è problema. Perché? Allora, io voglio dire questo, perché proprio poco fa mi è capitato di vedere su Facebook alcune foto del convegno di stamattina, no? Provate a immaginare una foto di questo convegno, ci dà sicuramente delle informazioni, ma non ci dice per esempio tutta una serie di cose, le sollecitazioni che sono emerse, l'importanza di questo convegno, perché è stato organizzato, l'impatto che avrà, la ricaduta che avrà su ciascuno di noi. Quindi quello che voglio dire è che i big data declinati alla ricerca sociale secondo me non sono molto diversi da questo, cioè sono fondamentali ma vanno comunque relazionati con il contesto di riferimento. E qui mi dirigo al secondo punto, il fatto dell'interpretazione. Oggi abbiamo una quantità straordinaria di dati ed è proprio in questa quantità straordinaria di dati che diventa fondamentale saperli leggere. Ecco perché il valore dell'interpretazione. A mio avviso in tutto ciò subentra chiaramente l'approccio sistemico, è questo che diventa fondamentale, quindi si sta affermando una nuova visione, diciamo così, una nuova mentalità sul possibile utilizzo di dati. Ciò che va tenuto presente è naturalmente la connessione fra l'oggetto di studio e tutti gli altri oggetti con cui tale oggetto, nel nostro caso per esempio la biblioteca, interagisce. In futuro quindi secondo me avremo sempre di più un approccio misto. Vi ricordate la slide che ho mostrato poco fa? Ricerca qualitativa e ricerca quantitativa nel paradigma dei big data. Avremo invece in futuro sempre di più ricerca qualitativa, ricerca quantitativa e big data insieme, in cui però l'approccio anche ai big data secondo me deve essere qualitativo, cioè un approccio fortemente legato al contesto, che mette in relazione i dati con il contesto stesso. Il secondo punto, quello relativo all'interpretazione. Dicevo, cosa farà la differenza? L'interpretazione dei dati. Docente? Sì. L'interpretazione dei dati. La prima slide che vi ho mostrato rappresentava un insieme di palline bianche e una pallina rossa. Mi è sembrato interessante portarvi un esempio, un aneddoto che è raccontato a un convegno a cui ho partecipato qualche tempo fa, tra il pubblico naturalmente. Ero andata ad ascoltare Enrico Giovannini, presidente dell'Istat fino al 2013 e ministro del lavoro, no, nel governo Letta, e Giovannini raccontava di essere stato a un convegno mondiale dell'Istituto di Statistica Internazionale in cui un suo collega aveva raccontato questo aneddoto che vi... ma non c'è chiaro. Non si visualizza, vabbè, ve lo racconto io. La provocazione era stata questa. Supponiamo di avere due urne, nella prima ci sono 10 palline di cui una rossa e nella seconda 100 palline di cui 8 rosse. Se si pesca una pallina rossa si vince un premio. Da quale urna preferireste pescare la pallina rossa? E molte persone fra il pubblico avevano dichiarato di preferire l'urna con 8 palline rosse su 100. Naturalmente questo aveva creato un certo imbarazzo, anche perché insomma la maggior parte erano
addetti anche ai lavori, insomma professori di statistica. Questo perché? Perché è dimostrato che nella nostra percezione, per esempio, delle frazioni, il numeratore lo riteniamo più importante del denominatore. Anche se in questo caso naturalmente c'erano più probabilità di pescare la pallina rossa nel caso della prima urna. Cosa voglio dire con questo esempio? Che proprio per quello che dicevamo prima, e anche stamattina è stato detto più volte, ci sono tutta una serie di errori da uomini comuni, no? Perché le decisioni molto spesso non le prendiamo con la testa ma con la pancia. Non siamo soltanto razionalità, usiamo anche le cosiddette euristiche, quindi delle scorciatoie mentali basate sull'esperienza, tendiamo a leggere i dati pensando che vogliano dirci ciò che crediamo sia giusto e percepiamo appunto la realtà per come siamo fatti noi, più che per come la realtà è fatta. Questi errori da uomini comuni non possiamo permetterci di compierli in biblioteca in un'attività di valutazione. Non possiamo accontentarci di dati comodi, non possiamo accontentarci di domande di ricerca usuali, dobbiamo necessariamente cercare di utilizzare la grande quantità di strumenti che abbiamo a disposizione, lavorando molto, secondo me, sul senso dell'interpretazione, appunto la capacità di relazionare metodologie e dati per avere poi una visione d'insieme. A cosa possono servire big data? Io credo che potrebbero servire in un'ottica appunto di cambiamento radicale della prospettiva, quindi non solo analizzando i dati, ma relazionando i dati della biblioteca, quindi delle cose che accadono in biblioteca, con ciò che la biblioteca produce. A me sono venuti in mente una serie di spunti anche banali, direi, quindi non so, le persone che hanno trovato lavoro grazie ai servizi di orientamento in biblioteca, quanti leggono e cosa leggono, quanti hanno imparato ad usare il computer, quante persone vivono meglio. Temi abbastanza relazionati, diciamo, con il concetto di impatto. Vado rapidissimamente verso la conclusione. A cosa serve secondo me tutto questo? Cioè avere una panoramica dei vari strumenti che possono essere utilizzati e anche dei big data. Focalizzare l'attenzione sul senso dell'interpretazione, perché una biblioteca che interpreta è una biblioteca che conta. Una biblioteca che conta in una duplice veste, che conta nel senso proprio che sa contare, che sa analizzare dati, che ha dimestichezza con i dati, ma che conta anche rispetto agli stakeholders, quindi che ha maggior appeal, diciamo, in qualche modo. Questo anche grazie alla visualizzazione del dato. In ultima battuta, proprio per ripristinare la catena dato, informazione, conoscenza e decisione, che è poi il fine ultimo di ogni attività di valutazione in biblioteca. Vi ringrazio per l'attenzione. Grazie a Chiara, mi dispiace la lezione.